Ciotola Obiettivo Obiettivo Bello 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 Forbici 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 Mezzo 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 Appena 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 Mestissa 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 Angolo Squillare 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 Madre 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 Ciotola Ciotola Obiettivo Obiettivo Bello Bello Forbici Forbici Mezzo Mezzo Appena Appena Me stessa Me stessa Angolo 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 Squillare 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 Madre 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 Dentista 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 passato ricorda ricorda orgoglioso orgoglioso morbido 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 cane semplice messaggio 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 essere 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale Dentista Dentista Passato Passato Ricorda Ricorda Orgoglioso Orgoglioso Morbido Morbido Cane Cane Semplice Semplice Messaggio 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 Essere Essere Attività commerciale Attività commerciale Avanti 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 Inquinare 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 Buco Buco Intelligente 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 Sicurezza Sicurezza Veloce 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 Chiesa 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 Presto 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 Fretta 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 Avanti Avanti. Inquinare. Inquinare. Medicina. Medicina. Buco. Buco. Intelligente. Intelligente. Sicurezza. Sicurezza. Veloce. Veloce. Chiesa. Chiesa. Presto. Presto. Fretta. Fretta. Capitale. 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 capitale un altro costoso costoso maschio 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 mite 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 insieme insieme rispetto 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 coda inventare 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 fumo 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 un altro un altro un altro costoso costoso maschio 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 Rispetto Coda Coda Inventare Inventare Fumo Fumo Macchina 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 Assonnato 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 Vincere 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 Amico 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 Principale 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 rosa catturare traffico passaggio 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 sopravvivenza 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 macchina macchina assonnato assonnato vincere vincere amico amico principale principale rosa rosa catturare catturare traffico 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 passaggio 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 sopravvivenza sopravvivenza significa significare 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 Uavo Giro turistico Giro turistico Giro turistico Programmatore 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 Permettere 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 Sentire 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 Durante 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Tredici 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 Salvare. Significare. Significare. Uovo. Uovo. Giro turistico. Giro turistico. Programmatore. Programmatore. Permettere. Permettere. Sentire. Sentire. Durante. Durante. I soldi. I soldi. Tredici. Tredici. Salvare. Salvare. Mentre. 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 Come. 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 Bottegaio. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Dio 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 Internet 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 Posto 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 Asia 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 Scusa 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 Fuoco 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 Mentre Mentre Come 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 Bottegaio Bottegaio Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Dio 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 Internet Internet Posto Quindi Men Ali Scusa Scusa Fuoco Fuoco Fresco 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 A cadere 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 Bloccare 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 Pericoloso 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 Maglietta Fallire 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 Ufficio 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 Parite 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 Esame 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 Accadere Accadere Introdurre Introdurre Bloccare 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 Pericoloso Pericoloso Maglietta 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 Fallire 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 Ufficio Ufficio Nato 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 Rocce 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 Pianista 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 Corridore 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 Maestro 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 Mais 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Gamba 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 Nato Nato Pesseporto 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 Rocce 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 Solitario Solitario Pianista Pianista Corridore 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 Maestro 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 Mais Mais Corridore Il giro Il giro Gamba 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 Servizio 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 Elemosinare Saltare Saltare Strada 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 Grafico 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 Sembre Febbre Febbre Impiegato Onesto Cuore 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 Veicolo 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 Servizio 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 Strada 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 Servizio Onesto Onesto Cuore Cuore veicolo veicolo presto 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 famoso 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 asciutto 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 riso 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 lezione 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 intelligente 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 nessuno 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 volontario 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 Cartolina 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 Nulla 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 Presto Presto Famoso Famoso Asciutto Asciutto Riso Riso Lezione Lezione Intelligente Intelligente Nessuno Nessuno Volontario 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 Cartolina Cartolina Nulla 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 natura luce luce giocare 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 notte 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 ragazzo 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 ridere biglietto rettangolo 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 aquilone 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 sciare sciare natura natura luce luce giocare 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 notte notte ragazzo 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 ridere ridere vie scala biglietto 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 Rettangolo Aquilone Aquilone Tutti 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 Personaggio Cerchio Cerchio Isola Ape Ape Posare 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 Genere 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 Alimentazione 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 freddo rilassare rilassare tutti personaggio cerchio isola isola ape ape posare posare genere genere alimentazione alimentazione freddo freddo rilassare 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 giro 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 Viaggio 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 fortuna su su segreto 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico autista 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 hanke hanke per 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 mer Fortuna Su Su Segreto Segreto Tempo meteorologico Tempo meteorologico Autista Autista Hanke Hanke Per Per Buio Buio Metà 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 Comunicare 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 cucinare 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 e e e e fortunato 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 pasto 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 mettere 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 nome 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 calendario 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 simpatico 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 metà METÀ COMUNICARE CUCINARE CUCINARE E E FORTUNATO PASTO METTERE NOME NOME CALENDARIO CALENDARIO SIMPATICO SIMPATICO RIFIUTO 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 PIANGERE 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 INGENRIERE SELVAGIO SELVAGGIO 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 Attore Attività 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 Marcatore Capo Capo Giallo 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 Importante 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 Rifiuto Rifiuto Piangere Piangere Ingegnere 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 Selvaggio Selvaggio Attore Attore Attività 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 Giallo Giallo Importante Importante Potere Vendere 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 A buon mercato. Itinerario? Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Sinistra. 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 Luminosa? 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 Ambiente. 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 Riga. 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 Portafortuna. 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 Bianca. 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 Vendere. Vendere. A buon mercato. A buon mercato. Itinerario? Itinerario? Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Luminosa. Sinistra. Sinistra. Luminosa? Luminosa? Ambiente. Ambiente. Riga. Riga. Portafortuna. Portafortuna. Bianca. Bianca. Scivolare. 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 Solino. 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 Piovoso. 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 Nebbioso. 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 Banana. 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 Qui. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Telescopio. Telescopio. Telescopio Telescopio Ventoso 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 Conservare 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 Scivolare Scivolare Solido Solido Piovoso Piovoso Nebbioso Nebbioso Banana Banana Qui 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 La minestra La minestra La minestra Telescopio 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 Ventoso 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 Conservare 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Moglie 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 Ascolta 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 Vestito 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Nebbia Nebbia Informazione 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Centro Computersial Centro Commerciale Centro Commerciale Centro commerciale Ciclo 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 Al di fuori Al di fuori Moglie Ascolta Vestito Cartone animato Cartone animato Nebbia Nebbia Informazione Informazione Space Shuttle Space Shuttle Centro commerciale Centro commerciale Ciclo Ciclo Invitare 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 Nuvoloso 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 Attraverso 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 Torta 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 Obbedire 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 Nascondere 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 Esempio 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 Salute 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 Perchè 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 sussurro invitare invitare nuvoloso nuvoloso attraverso attraverso torta torta obbedire obbedire nascondere nascondere esempio esempio salute salute perché perché sussurro sussurro violento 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 classico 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 parco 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 A partire dal A partire dal Grazie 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 Drago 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 Mostrare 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 Violento Violento Classico Classico Parco Parco Poesia Poesia Rapporto Rapporto Clic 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 A partire dal A partire dal A partire dal Grazie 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 Drago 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 Mostrare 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 Storico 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 Ordine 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 Hamburger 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 Luna Diligente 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 Simbolo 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 Terra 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 Classe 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 Giù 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 Storico Storico Ordine Ordine Hamburger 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 Luna Luna Diligente Diligente Simbolo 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 Terra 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 Classe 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 totale spazio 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 ciao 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 favola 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 dramma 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 orecchio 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 senza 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 scoprire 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 secchio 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 popolare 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 totale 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 spazio spazio ciao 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 favola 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 dramma spazio e vissi Secchio, secchio, popolare, popolare, ralligrare, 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 ralligrare. Modificare. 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 Io. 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 Avvocato. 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 Vacanza. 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 Fatto. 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 Galleggiante. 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 Serrovia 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 Programma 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 Differenza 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 Rallegrare Rallegrare Modificare Modificare Io Io Avvocato Avvocato Vacanza Vacanza Fatto Fatto Galleggiante Galleggiante Ferrovia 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 Programma Programma Differenza Differenza Debole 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Nel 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 Scorta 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 Sapone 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 Caccia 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 Bere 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 Aereo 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 Albero, cielo, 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 debole, debole. Tupazzo di neve, nel, nel, scorta, scorta, sapone. Sapone, caccia, caccia. Bere, bere. Aereo. Aereo. Albero. Albero. Cielo. Cielo. Suggerire. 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 Futuro. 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 Cercare. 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 giocattolo ragionare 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 soldato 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 promemoria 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 tigre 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 soleggiato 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 speciale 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 suggerire suggerire futuro futuro cercare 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 giocattolo giocattolo ragionare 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 soldato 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 promemoria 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 tigre tigre soleggiato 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 speciale speciale nevoso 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 posta posta artista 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 gettare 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 mattina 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 astuccio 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 indiano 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 bisogno BISOGNO MARRONE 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 PROTIETARIO NEVOSO POSTA POSTA ARTISTA GETTARE GETTARE MATTINA MATTINA ASTUCCIO ASTUCCIO INDIANO INDIANO BISOGNO BISOGNO MARRONE MARRONE PROTIETARIO PROPRIETARIO SIGNORE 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 Ghiglio Far cadere straniero pochi pochi scegliere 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 coraggioso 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 angelo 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 signore signore sembrare sembrare città città ghiglio ghiglio far cadere far cadere straniero straniero pochi pochi scegliere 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 coraggioso coraggioso angelo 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 lato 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 regina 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 rumore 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 uomo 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 d'affari uomo d'affari uomo d'affari andata amm eccellente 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 Eccellente! Bruciare. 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 Pianeta. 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 Diventare. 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 Blu. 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 Lato. Lato. Regina. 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 Rumore. Rumore. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Domanda. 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 Eccellente. Eccellente. Bruciare. Bruciare. Pianeta. Pianeta. Diventare. Diventare. blu. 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 Piano. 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 Casco. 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 Salutare. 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 Manifesto. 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 Dipingere. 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 Taglia. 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 Scienza. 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 scienza pilota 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 chiaro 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 davanti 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 pieno pieno casco casco salutare salutare manifesto manifesto dipingere dipingere taglia taglia scienza scienza pilota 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 chiaro chiaro davanti davanti presidente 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 Pome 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 Collegare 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 Benvenuto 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 Luce del sole Luce del sole Luce del sole Luce del sole Nuovo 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 Percento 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 Prestare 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 Insetto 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 Inviare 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 Presidente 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 Come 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 Collegare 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 Benvenuto Benvenuto Percento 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 Partire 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 Direttore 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 Combattente Dimenticare Dimenticare Tavola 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 Scienziato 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 Che cola Che cola Che cola Che cola Mossa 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 Sopra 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 Perdere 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 Partire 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 Direttore Direttore Combattere Combattente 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 Dimenticare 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 Monetville Tavola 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 Che cola Mossa Mossa Sopra Sopra Perdere Perdere Biblioteca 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 Lieto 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 Mercato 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 Ritorno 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 A A A A Costruzione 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 Danno Temperatura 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 Impostato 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 Sicuro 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 Biblioteca Biblioteca Lieto Lieto Mercato Mercato Ritorno Ritorno A A Costruzione Costruzione Danno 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 Temperatura Temperatura Impostato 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 Sicuro Sicuro Pianta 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 Tacchino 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 Pecchino Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo L'opinione Opinione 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Riciclare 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 Scuotere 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 Già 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 Pianta Pianta Pecchino Pecchino Essere D'accordo Essere D'accordo La Neve La Neve La Neve La Neve Opinione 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 Sito Web Web Sito Web Sito Web Riciclare Con Scuotere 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 povero vero? vero? fratello fratello lungo lungo sottrarre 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 vedere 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 altro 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 cavallo cavallo ricco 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 proprio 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 vero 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 lungo sottrarre vedere altro altro cavallo ricco noi proprio proprio ancora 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 banca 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 tenere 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 generalmente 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 elettrico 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 elettronico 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 credere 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 plastica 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 difficile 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 cura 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 di ancora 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 parola banca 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 Negozio Stupefacente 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 Evento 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 Palla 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 Divertente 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 Museo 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 Venire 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 Friggere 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 Immaginare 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Negozio Stupefacente Stupefacente Evento Evento Palla Palla Divertente Divertente Museo Museo Venire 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 Friggere Friggere Immaginare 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 Preferito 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 Dritto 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 Qualche volta Qualche volta Lento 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 Raccogliere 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 Incontro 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 Grande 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 Pagare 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 Forte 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 Preferito Preferito Dritto Dritto Qualche volta Qualche volta Lento Lento Raccogliere Raccogliere Nube Nube Incontro Incontro Grande Grande Pagare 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 Forte Forte Tomba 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 Spingere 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 Costruire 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 Avere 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 Studia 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 Stasera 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 Bene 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 Impressionare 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 Lontano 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 Tomba Tomba Punto Punto Spingere Spingere Costruire Costruire Avere Avere Studia Studia Stasera Stasera Bene Bene Impressionare Impressionare Lontano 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 Strano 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 Flick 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 Clip Flick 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 Cameriere Miele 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 Caldo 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 Quartiere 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 Combattimento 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 Perdere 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 Tu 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 Strano Strano Raggiungere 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 Fa Fa Cameriere Cameriere Miele Miele Caldo Caldo Quartiere Quartiere Combattimento Combattimento Perdere Perdere